Nell'area calda di un pomeriggio d'estate, dalla nostra città il volo di mare traccia nel cielo limpido il bianco blu, il colore della libertà che non muore mai. Dal 1919 marciamo in fila indiana lungo la tua scia, verso il tuo destino. Questo audio è stato registrato usando un'unregisterata versione di Wiretap.